E adesso che avemo la strada ferrata, cambio del cielo, se fossi una rondinella, cambio del cielo, se fossi una rondinella. Signore Dio, che hai voluto distinta in molti popoli l'umana famiglia, da te creata e redenta, guarda benigno a noi che abbiamo lasciato le nostre case per servire in armi l'Italia. Aiutaci, oh Signore, affinché forti della tua fede affrontiamo fatiche e pericoli in generosa fraternità di intenti. Preghiera per i caduti di tutte le guerre. Signore, Dio dell'universo, la tua potenza e gloria rifulgono nella mirabile armonia del creato. Tu, che guidasti il popolo di Israele alla terra promessa, sotto la nube luminosa della tua celeste protezione, accogli nella pace eterna le anime di tutti i caduti che con il loro sacrificio tutto hanno dato. Mi sembrava che questa iniziativa fosse sorta così. Ci troviamo in 4-5 e andiamo su al Cengio nel centenario della Grande Guerra. Il ricordo di una guerra non è una celebrazione nel senso di festa, ci mancherebbe altro. Quindi la semplicità deve essere la cosa più importante. La semplicità, che vuol dire essere se stessi. L'importante è ricordare che certe cose che sono successe non devono succedere più, e anche la preghiera, le preghiere che abbiamo ascoltato siano le nostre preghiere. Avete sentito come già tanti anni fa la preghiera era una richiesta di pace, durante proprio la guerra era una richiesta di pace. Che questo sia il segno che vogliamo portarci a casa questa sera, ma non chissà dove, ma proprio nelle nostre famiglie, nelle nostre comunità, tra di noi. Il mio spirito ad ordine suo.